Va bene, fammi indovinare. Ho dato uno spettacolo orribile di me stesso, giusto? Giusto. Giusto. E ciò che dice lui è giusto. Vuoi dirmi questo? Stai dicendo tu, non serve che te lo dico io. Ti sbagli, April. Ti stai sbagliando. Perché mi sbaglio? Perché quell'uomo è matto. È matto, cazzo. Ma tu la sai qual è la definizione di demenza, April? Non la Non so, la sai. tu la sai, Io la dimmela se la so. sai. Io lo so, è l'incapacità di relazionarsi ad un altro essere umano. L'incapacità di amare, April. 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 Di Di amare, amare. sì, l'incapacità di amare. Frank, sei un oratore fantastico. Se il nero potesse diventare bianco, tu potresti farlo. Perciò aspetta un momento. Io sarei matta perché non ti amo? E questo è il punto? No, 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 non sto dicendo questo, tu non sei pazza. Tu mi ami, è questo il punto. Frank, io non ti amo. Ti odio. Tu sei solo un ragazzo che mi ha fatto ridere una sera ad una festa. E adesso solo la tua vista è ripugnante per me. E ti dirò una cosa, se solo provi a sfiorarmi con un dito, a toccarmi, giuro che mi metto ad urlare. April, ma smetti. April, vaffanculo, cazzo! Vaffanculo alle tue maledette e odiose idee del cazzo! Vuoi farmi? Vuoi picchiare per Non ti dimostrare voglio quanto mi picchiare. ami? No, non vali nemmeno lo sforzo di picchiarti, April. Non vali nemmeno la polvere per farti saltare in aria! Sei solo un guscio vuoto, schifoso di donna! Perché mi hai sposato se mi odi così tanto? Perché non te ne sei andata? Perché porti mio figlio nel tuo grembo? Perché non te ne sei liberata? Ho una notizia per te. Avrei voluto tanto che tu l'avessi fatto!